Solito bagno di pubblico, solito successo della critica, solito evento culto dell'estate salentina. La notte della Taranta è il mega show di Melpignano, quest'anno la 13ª edizione, continua a battere se stessa. Un appuntamento irrinunciabile per i 100.000 tarantati che nel piazzale dell'ex convento degli Agostiniani sabato sera non hanno voluto mancare al più grande festival musicale dedicato al recupero e alla valorizzazione della pizzica salentina. Il concertone in realtà ha chiuso un percorso di 13 tappe cominciato il 13 agosto che prima di sbarcare a Melpignano ha attraversato le piazze di tanti comuni della Grecia salentina. L'orchestra popolare della Notte della Taranta, quest'anno diretta dal maestro concertatore Ludovico Einaudi, ha proposto una trentina di brani classici della musica popolare mescolando con gusto e sapienza voci, suoni tradizionali ed elettronica. Ad aprire la kermesse sin dal pomeriggio Pierluigi Mele, poeta, autore, regista teatrale, che alla stazione di Melpignano ha accolto con i suoi versi le migliaia di spettatori arrivati da tutta Italia. Poi, sul palco, il via di Gio Petrosino e Roccamorra Band, interpreti di un sound personale che fonde il mistero di canti iniziatici alle cantate glam rock armonizzate da tamborre, batteria, chitarra elettrica, basso, mandola e mandolino. A seguire cantori del Mena Mena Bo, complesso vocale costituito da anziani di Spongano e dintorni. Poi, fino all'alba, i suoni e le voci della portoghese Dulce Pontes, della cantante greca Savina Iannatou, del polistrumentista turco Merkan Dede, passando dal reggae dei salentini sul Sound System e dalla carica dei Letambur du Burundi, un ensemble di danzatori e percussionisti africani, ambasciatori del mondo della cultura burundese del tamburo. A cantare e ballare con gli artisti loro, ovviamente i tarantati, migliaia e migliaia di braccia e corpi mossi dall'energia della musica e dalla magia di un evento che unisce, azzera le differenze e contagia tutti, il segreto della Notte della Taranta che chiude un'altra estate indimenticabile e soprattutto questo.